Che profumino quella zuppa, Tiana È pronta, papà Sì? Sei sicura? Ma proprio sicura, sicura? Sì Va bene, allora non mi resta che ma... Aspetta! Pronta Che c'è? Beh, tesoro, questa è la zuppa più buona che ho mai mangiato Brava, Yudora, la ragazza ha un gran talento È quello che penso anch'io È un talento così speciale ma condiviso Ehi, gente, ho fatto una zuppa speciale Ma che profumino! Io faccio le fratelle di Anno, vediamo Sapete qual è il bello del buon cibo? Che riunisce le persone di qualunque genere Perché riscalda il cuore di tutti E sulle labbra fa nascere il sorriso E quando avrò aperto il mio ristorante Ti assicuro che le persone faranno File di chilometri Per venire ad assaggiare i miei piatti Per venire ad assaggiare i miei piatti